Buonasera, benvenuti in questo nuovo video su Power Wash Simulator. Questo è un walkthrough, let's play, gameplay, insomma un po' di tutto perché stiamo facendo la carriera, stiamo andando avanti, negli scorsi episodi abbiamo fatto il furgone, il giardino e il bungalow. Oggi faremo il parco giochi, 600 dollari per pulire il parco giochi. Cerca sporco, o cerca sporco chi è? Ho a che fare con un problema assurdo. Alcuni bambini del posto si sono beccati in una curiosa e sgradevole forma di dermatite e dalle persone piuttosto nervosite l'hanno attribuita alle condizioni in cui versano le strutture ricreative. È alla faccia, insomma. Sono tutte sciocchezze, ovviamente, ma se potessimo assecondarli e pulire tutto a fondo, te ne sarei davvero grato. Va bene, signor custode del parco dell'area ricreativa di Muckingham. Diamo un'occhiata ai dettagli, si bla bla bla, facciamo finta di leggere cose che non leggeremo mai. Sei l'infallibile e cerca sporco? A questo continuo ad insultarci, comunque. Ho avuto il tuo contatto da un certo Harper Show. C'è un presunto problema di sporcizia al parco dei giochi, al parco giochi locale. Presunto, soprattutto aggiungerei, presunto problema di sporcizia. Allora, come al solito, io vi ricordo che in questo video parlerò molto poco, parlerò giusto all'inizio e alla fine. Per il resto, godetevi, godetevi il fatto che adesso però abbiamo una idropulitrice nuova. Eccola qua. E andiamo. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Grazie. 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 Hai sentito che Ulisse il gatto del sindaco è scomparso? L'intera città lo sta cercando e spera di trovarlo prima che cominciano i festeggiamenti. La primavera non inizierà finché non avrà indossato quel cappello. Cosa? A dire il vero, se dovesse mettermi un cappellino del genere, anche io preferirei sparire. Ok. Va bene. Grazie. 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 C'è pure una lore dietro questo gioco. Grazie per la visione. Grazie a tutti. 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 , a tutti. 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 aspetta. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.